Cry Babies Cry Babies Magic Tears Mille avventure in un mondo magico scoprirai Cry Babies Ricordate il nostro nuovo amico Narvi? Tina ha trovato il modo di far tornare in vita il suo cucciolo Siamo dovuti andare al lago arcobaleno A bordo di un'enorme mongolfiera È divertente! La leggenda di Narvi Pante 3 Equipaggio Atterraggio di Emergenza Finito il viaggio Non è stato emozionante? Emozionante! Ci siamo scantati! Mi direi alla testa Arrivati infine siamo Dov'è il lago? Non siamo arrivati ancora Il lago arcobaleno è dopo quella montagna Cosa? Quanta acqua magica acqua Rifrescante con le bolle Secondo la mia mappa siamo vicini Dobbiamo solo attraversare quella caverna È troppo buio! Non vedo nulla! Dreamy non vede nessuno Ho un'idea Che bello! Che bello! Andiamo! Seguiamo Rimo Così non ci perderemo Ok! Ottima idea! Quanta acqua magica acqua Eccate con le bolle! Wow! Neve! L'adoro! Fantastico! È neve? Che bella! Non avevo mai visto la neve A cosa serve? A lanciarsela addosso Non mi prendi! Non mi prendi! abbiamo una missione importante qualcuno qui vuole tornare ad essere un cucciolo normale oh hai ragione, povera Nara quello era l'ultimo quant'acqua, magica acqua, è rifrescante con le bolle quant'acqua, magica acqua, è rifrescante con le bolle ma quanto manca? sono stufa anche di cantare preparatevi su, il lago è laggiù finalmente, non vedo l'ora wow il lago arcobaleno ricordate la cerimonia? insieme noi cantiamo e Narvi aiutiamo tre volte Nara immergeremo e tutti i pesci del lago? no, noi non spaventeremo e finalmente Narvi aiuteremo ma come immergiamo Nara se il lago è tutto ghiacciato? ghiacciato? oh no che bello, possiamo pattinare lady, sta attenta wow, ma come fai? voglio provare guarda sul ghiaccio come danza muove i passi in alternanza oh oh attenzione Narvi il ghiaccio si rompe oh oh non muoverti oh, cosa faccio ora? aiuto il ghiaccio è sottile qui cadrò nell'acqua ed è freddissima spostati da lì spostati da lì ehi, aspettate ho un'idea hai trasformato il ghiaccio in oro così non si rompe più ma si continua a scivolare yeah lunga vita Narvi pronti per cantare? è arrivato il momento di iniziare l'acqua lei la trasformerà acqua, magica acqua ancora una volta non usate altra acqua acqua, magica acqua è impregnante le bolle wow ci siamo iniziare è gratis ci siamo iniziare l'acqua era fredda dobbiamo parlare unendo il tuo potere al mio talento potremmo fare grandi cose Missy basta parlare di business con Narvi per favore gli ho preparato un super party di benvenuto grazie bebè Golden Magic Gear ci siamo adorati ci siamo adorati Narvi e Nara rimasero alla valle per sempre con i loro nuovi amici wow gelato dorato delizioso non sa di niente ma ti viene la lingua gialla? grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti